Oggi quante ne abbiamo? 9 ottobre 2011 Tortellata Ormai tutti gli anni Mancano i tocci perché sono tristi Sono venuti in raccoglimento per i tocci Siamo concentrati Di Cina sono in America C'è chi perde il pane, capito, è una comune C'è chi non fa un cazzo Non mi metto di qua perché voglio vedere Si impara tutte le volte Ma cosa vuoi fare quando sei grande? La signorina è qui per il quizzone Ora metto le cuffie Brava, così, qui, cefali Cosa vogliono fare? Noi siamo per le cose abbondanti Io sono d'accordo Alte 1,90 Ho fatto di mio libero al viso Hai fatto benissimo Hai fatto bene, bravo In ogni cosa che fai Vedi c'è il bicipite nuovo C'è il bicipite della Zucconi Certo un cuoco che filma invece di cucinare non è un cuoco Però hai lasciato Però stai cercando un corso Si sentiva Si Amore mi guardi? Fanata Non mi ciuccio il dito proprio perché se lo puoi ciucciare Mi piace te lo puoi ciucciare Anzi ciucciati il dito No, poi devo rifare così Eh, guarda tutte le malattie che hai Con la musica attuale del bambagino Se faccio la manovra Grazie